Tra gli accademici scettici merita di essere ricordato Carneade, chi era costui dei Promessi Sposi. Con Carneade siamo in pieno secolo avanti Cristo. Siamo in pieno secondo secolo avanti Cristo. Il filosofo infatti nacque a Cirene nel 213 e morì nel 128. Si dice che fosse un uomo di vasta cultura e di eccezionale abilità oratoria. La sua fama è legata soprattutto a un viaggio che fece a Roma come ambasciatore insieme all'aristotelico Critolao e allo stoico Diogene di Babilonia. Scopo del viaggio era chiedere l'annullamento di una penale di 50 talenti inflitta alla città di Atene. Trovandosi nella capitale del mondo, i tre filosofi pensarono bene di mostrare ai romani quanto fossero bravi i greci nell'arte dialettica, per cui recatisi al foro si esibirono in alcuni antiloghi, ovvero in conferenze durante le quali lo stesso oratore nella prima parte sosteneva una tesi e nella seconda la tesi opposta. I giovani romani, un po' perché affascinati da tutto quello che veniva dall'Ellade e un po' perché erano più disponibili alle novità, applaudirono entusiasti. Non così gli anziani, in particolare Cattone il Vecchio, che vedeva negli intellettuali un pericolo di corruzione per la Repubblica. Proprio perché, allarmato dal successo dei tre filosofi, Cattone si rivolse al Senato e tanto strepitò che li fece cacciare via dal paese come indesiderabili. Plutarco, vita di Marco Cattone, 22-23. Così era fatto Cattone, basti pensare che considerava virtuosi solo coloro che vivevano nella massima austerità. Per il resto non aveva un briciolo di pietà né di tolleranza. Una volta fece espellere un senatore, Maniglio, perché lo aveva visto abbracciare la moglie sulla pubblica piazza. Considerava gli schiavi come bestie da soma e li aizzava l'uno contro l'altro per poterli meglio sottomettere. E quando erano vecchi preferiva venderli piuttosto che continuare a mantenerli. Se qualcuno di loro sgarrava, lo faceva condannare a morte dai compagni per poi strangolarlo con le sue stesse mani. Diffidava della filosofia di chiunque avesse delle idee. Un'ultima curiosità sugli scettici, i quali già non credevano in nulla, figuriamoci che opinione potessero avere degli indovini. Ecco in proposito che cosa ne pensavano di loro, Favorino di Arelate, 80-160 d.C., l'invettiva è dichiarata contro gli astrologi. Questa sorta di trucchi di marioleria è stata ideata da scrocconi e da gente che si guadagna da vivere con le proprie menzogne. Costoro, per il solo fatto che alcuni fenomeni terrestri come le maree dipendono dalla Luna, pretendono di farci credere che anche tutte le altre faccende umane, piccole o grandi che siano, sarebbero governate dagli astri. Ma a me sembra sciocco pensare che solo perché la Luna innalza un po' il livello del mare, anche l'avvertenza giudiziaria che uno ha, ad esempio, con i vicini per le condutture dell'acqua, o con un coinquilino per una parete in comune, possa avere le sue redini in cielo. Aulo Gelli, Notti Attiche, 14-1, Bari Gazzi. Capitolo 11. Il maestro Riccardo Collella. Il mio incontro col maestro Riccardo Collella fu del tutto fortuito. Era entrato in una salumeria del Vomero Vecchio per comprare una mozzarella di bufala quando assistetti a questa conversazione. Maestra, disse Don Carmine, il salumiere, dopo aver consegnato un pacchetto a un omino con gli occhiali. Sono tratti giusti e vengono 5.400 lire. Non ho capito, rispose l'omino, perché vi dovrei dare 5.400 lire? Per il prosciutto. Quale prosciutto? Quello che tenete in mano. Don Carmine, a voi sembra che io tenga in mano del prosciutto, ma non è vero, quindi non vi do una lira.
Vabbè, maestro, questa è la solita storia, sbuffò Don Carmine. Il prosciutto ve l'ho dato 5 minuti fa. C'è qui il signore che può fare da testimone. Che già fa? Mi devo far firmare una ricevuta ogni volta che vi consegno qualcosa. Don Carmine, io vorrei sapere come fate a essere così sicuro che mi avete dato 3 etti di prosciutto. Al massimo potreste avanzare l'ipotesi che è probabile che mi abbiate dato qualcosa che potrebbe anche essere un po' di prosciutto. È probabile, non è probabile, Master Colella. Mo belevo o pacchetto a mano e poi vediamo se è o non è prosciutto, esclama il salumiere fingendosi disperato. Don Carmine, risponde il maestro Colella con la massima calma, io già ve l'ho spiegato l'altro ieri, non c'è nulla nella vita di cui possiate essere sicuro. Ditemi una sola cosa che secondo voi è sicura, io vi pago il prosciutto 2 volte. Sono sicuro che 5 minuti fa abbia messo in mano 3 etti di prosciutto, risponde Don Carmine senza pensarci nemmeno un attimo. Ma io adesso vi faccio un'ipotesi che vi potrebbe dimostrare il contrario, che non è vero che mi avete dato il prosciutto, ma che pensate solo di avermelo dato. Voglio proprio sentire. Voi credete in Dio? Certo che ci credo, come credo che 5 minuti fa vi ho dato 3 etti. E giustamente pensate che sia onnipotente, lo interrompe il maestro. Beh, per forza. Quindi lo ritenete in grado di creare un mondo quando vuole lui, e come vuole lui, grande, piccolo, abitato, deserto, inospitale, tecnologico. Come vuole lui, tale accorto salumiere. Allora supponiamo che proprio in questo momento Dio decide di creare un mondo uguale al nostro, con tutte le cose che adesso sono intorno a noi, le stelle, il sole, i pianeti, i continenti, Napoli, l'Umera, la vostra salumeria, Boia e il prosciutto. Lo potrebbe fare o non lo potrebbe fare? E come non lo potrebbe fare? Benissimo, continua il maestro, che già sorride pensando alla faccia del salumiere quando il suo discorso sarà concluso. E dal momento che Dio ha deciso di creare un mondo già funzionante, dovrebbe creare anche gli uomini già funzionanti, in possesso cioè di una memoria storica di partenza. Come sarebbe a dire una memoria storica? Una memoria che ci dia l'impressione di aver già vissuto una vita, anche se non l'abbiamo vissuta, ribadisce il maestro. In altre parole, è come se Dio nel crearci dal nulla per farci vivere come siamo in questo momento, avesse immesso nel nostro cervello i ricordi di un passato vissuto, anche se poi in realtà questo passato non è mai esistito. E con questo chiede il salumiere che oramai si è perso nel ragionamento. Con questo conclude il maestro, voi non mi avete dato nessun prosciutto, vi sembra solo di avermelo dato. Ma se me l'ho dato 5 minuti fa. 5 minuti fa non eravate ancora nato. Va buona maestra, portatevi il prosciutto e statevi bene. Io poi me la vedo con la vostra signora. Però ricordatevi che la prossima volta, finché non mi sembrerà che mi avete dato 5.000 lire e 400 lire. 5.400 lire. A voi non vi sembrerà di aver avuto il prosciutto. Il personaggio era troppo invitante perché me lo lasciasse sfuggire. Prima di avvicinarlo mi fece raccontare tutto di lui, dal salumiere, dall'amore del salumiere. È tanto una brava persona, disse Don Carmine, fa così per divertirsi, ma poi paga fino all'ultima lira. Fossero tutti come lui. Ce ne sono alcuni invece che o non pagano, o quando pagano fanno subito un altro debito, ancora più grande. Ma che fa di mestiere, chiesi io? È maestro di musica, si chiama Riccardo Colella. Insegna al Pimentel Fonseca. L'istituto magistrale, sposato e tiene un figlio.